Vai, guarda qui. Ma devi far vedere che è albintaglio. Vai, vai lì dietro. Dai, basta, stop. Stop, papà, stop. No, c'è... Dai, Pepe, prendi. Prendilo. Vai, Pepe. Muovili un po'. No. Eh, bravo. Piano! Eh, vabbè. E vabbè, ma è cretino. Va, piano. Va, lascia. Il primo cane che volò. Fagli giro... Muoviglielo adesso qui in salve. Fagli fare un giro. Eh, bravo. Vai, vattene adesso. In salve. Il primo uno. Su figli. Dove Pete... Grazie a tutti